fateke vétate ah sa che è cocciso il Grandom grave Una volta del vententante Vediamo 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 Perché fa basta anch'io io ho aggermata Invece fuori barata da esquisita Questi capi pure l'elcianata Si dà delizio, lo caffè è grande, facendo concorrenza al limonare. Questa mamma della posta buona, la regoletta mia griglia è cantata, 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 Grazie. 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 Grazie.